una strana è venuta a spartire con me la mia stanza nella casa lunatica una ragazza folle come gli uccelli che spranga la notte della porta col suo braccio di piuma stretta nel letto delirante elude la casa a prova di cielo con nubi invadenti e la stanza da incubi elude col suo passeggiare su e giù come i morti o cavalca gli oceani immaginati delle corsie maschili venne invasata chi fa entrare dal mugolo rimbalzante l'ingannevole luce invasata dal cielo dorme nel truogolo stretto e tuttavia cammina sulla polvere e a piacer suo vaneggia sopra l'assito del manicomio consumato dalle mie lacrime ambulanti e rapito alla fine cara fine nelle sue braccia dalla luce io posso senza venir meno sopportare la prima visione che diede fuoco alle stelle